Gabbiani Gabbiani volano in alto sul mare e l'orizzonte sembrano toccare. Come aquiloni in alto nel cielo, lo accarezzano con volo leggero e poi dall'alto piombano nel mare. Uccelli di mare sanno nuotare. Vivono a metà fra cielo e mare. Il loro volo spirituale ogni spezzato sa rimontare. Gabbiani dal volo leggero, sempre sospesi, fra mare e cielo.